Ciao Riccardo, piacere di conoscerti. Tu oggi hai esordito in fuori concorso al Torino Film Festival con La Svolta, un film che devo dire ho veramente apprezzato perché mi sono divertita a guardare questi due personaggi agli opposti, calati in un mondo che tu infarcisci di riferimenti al cinema. Però prima di parlare più approfonditamente del film volevo chiederti cos'è di questa sceneggiatura firmata a quattro mani da Roberto Ciampanelli e Gabriele Scarfone che ti ha così colpito da decidere appunto di utilizzare questa storia come il tuo debutto alla regia. Mi ha colpito subito la prima lettura perché comunque mi ha commosso, mi ha preso. Ho trovato una scrittura fluida, giovanile e che cioè non per assurdo, per fortuna rispecchiava molto quello che io avrei voluto fare come il mio primo film. Ho trovato anche nella descrizione dei personaggi, nei loro caratteri, eh, tutte cose che io avevo in mente anche per altri progetti che comunque mi ronzavano nella testa, quindi è stato veramente, cioè, bella botta di fortuna che come prima sceneggiatura ti propongono un film che veramente non ti dico che l'avrei scritto io, cioè l'avrei scritto uguale, però che comunque sta proprio in linea con il sogno tuo di un'opera prima, insomma. E quindi bene. E tra l'altro i due protagonisti che sono Brando Pacitto nel ruolo di Ludovico e Andrea Lattanzi che interpreta Jack sono a mio avviso perfetti, hanno una chimica giustissima, rappresentano appunto due mondi agli opposti che si incontrano, si scontrano e che alla fine però si aiutano. Volevo sapere se il processo di casting era stato particolarmente lungo o se invece li hai trovati con molta facilità questi due attori. No, diciamo che avevamo dei nomi in mente, comunque abbiamo fatto delle riunioni anche con i produttori e alla fine abbiamo scelto questi due ragazzi che insomma seguivo nelle cose che facevano e che erano inizialmente perfetti per interpretare questi due personaggi anche a livello di fisicità, no? E, e devo dire che sono stato molto contento di lavorare con loro perché hanno veramente dato tanto e mi sono divertito, l'ho molto ascoltato, loro hanno ascoltato me, quindi c'è stato un bellissimo scambio tra di noi. E è servito molto, abbiamo fatto tante prove prima del film, ma più che altro ci siamo un po' conosciuti, no? Eh, che questo è servito anche per cucirgli addosso delle piccole cose che poi troviamo nei personaggi, cucire nei personaggi cose che ho trovato in loro, al contrario, scusami. E ho trovato molto bello come tu abbia raccontato anche questo mondo, no, che si muove tra la casa, questo luogo circoscritto e il mondo esterno, notturno della malavita, grazie anche alla fotografia di Emanuele Zarlenga, che si rifà a quel cinema di genere che tu citi più volte all'interno del film. Volevo sapere dal punto di vista registico come l'avevi strutturato, perché ci sono delle scene dove tu usi molto la macchina a mano e poi ci sono delle altre invece che sono movimenti molto più semplici, più statici. Penso anche a come racconti questo micromondo che è Garbatella. Sì, diciamo che ci siamo appunto divertiti anche qua e abbiamo no, sperimentato, però abbiamo intrapreso questo percorso anche facendo delle scelte che sono contento che tu abbia notato, insomma. Per esempio, ho voluto differenziare il mondo fuori, diciamo quello cattivo, da quello dentro casa. Mhm. Questo qua anche fotograficamente, appunto, l'abbiamo raccontato con ottiche, lenti anamorfiche che danno una visione meno umana della città e dei cattivi, comunque sia un po' più diciamo distorta o comunque meno umana, appunto, non umana. Mentre diciamo dentro casa abbiamo scelto di usare delle ottiche sferiche, quindi che è veramente una visione umana. Tra le altre poi non ho mai utilizzato delle ottiche lunghe, quindi ho usato sempre ottiche molto larghe per stare più attaccato ai volti dei nostri attori e anche sull'utilizzo della macchina da presa. Il mondo dei cattivi ho voluto rappresentarlo in modo un po' più statico, un po' più classico e lasciamo il termine fumettistico, che è un po' quel mondo che Ludovico disegna, no? Mentre diciamo il loro rapporto, che è quindi quello più umano,
tra di loro, ho voluto prediligere la macchina a mano per stare veramente, per seguirli, per stargli vicino e rendere tutto un po' più vivo insieme a loro. Questa cosa, diciamo, l'utilizzo della macchina a mano arriva proprio nella prima scena, quando, cioè nella seconda scena dove li vediamo insieme, che è il risveglio. Infatti, se ci fai caso, nella prima parte, quando lui, diciamo, entra a casa sua, quindi quando ancora non c'è quando ancora non è nato quel rapporto là, comunque anche lì l'utilizzo della macchina è più statica, un po' più fredda. Quindi, diciamo, abbiamo giocato su con questi due stili, per comunque dare un'atmosfera e delle sensazioni. Uno dei temi che fuoriesce dalla sceneggiatura, dal tuo film, è il senso di inadeguatezza che prova il protagonista, che prova Ludovico, ed è qualcosa con la quale è facile rapportarsi perché più o meno tutti, no, nella vita ci siamo sentiti inadeguati o abbiamo sofferto della sindrome dell'impostore. Esatto. È qualcosa appunto che anche tu hai riscontrato nella tua vita professionale, no? Qui questo tu ovviamente hai alle Sì, spalle sì, no. regia e tanti anni di lavoro, però questo è il tuo primo lungometraggio, ti sei sentito inadeguato in certi momenti? Sì, certo, sempre. Ci sentiamo sempre inadeguati in certi momenti. No, infatti ci tengo a dire che sempre nella sceneggiatura e comunque nella costruzione di questi personaggi ho comunque colto delle cose che comunque ho vissuto. Io sono stato nella mia vita un po' Ludovico e un po' Jack, perché comunque nel mio percorso, prima di esordire la regia, comunque anche prima di fare i miei corti, dentro di me ho sempre detto... un giorno farò regista e magari sarò pure bravo a farlo, però finché non ti scontri con la realtà non lo sai, e scontrarsi con la realtà a volte ti può andare bene come ti può andare male, quindi ti cade un sogno, quindi è sempre un po' difficile, e quindi sono stato per molto tempo Ludovico, e da un'altra parte invece sono stato pure un po' Jack, perché diciamo io non vengo da una famiglia di cinema, quindi mi sono buttato a 18 anni a fare questo lavoro che, diciamo, non è proprio il lavoro più sicuro del mondo, però ho affrontato tante cose molto come le ha fatte Jack, quindi diciamo eh, mi ci sono ritrovato, Equilibrio tra i due protagonisti. diciamo che però per raggiungere l'equilibrio ci vuole, ancora non l'ho raggiunto l'equilibrio giusto. Senti, E poi ho incontrato nella mia vita comunque vari Jack che mi hanno aiutato sì, a magari sì a tirar fuori delle cose, perché comunque dobbiamo essere sinceri, no? è vero, c'è bisogno ogni tanto di qualcuno che ci sproni anche un po' con dei modi un po' più bruschi. E ti volevo dire un'altra cosa che mi ha colpito è questo brano che apre e che chiude, scritto da Carl Brave, che si chiama appunto La Svolta. Trovo che tu abbia scelto forse una delle penne più belle per poter raccontare musicalmente questa storia, perché lui ha la capacità di scrivere in un modo molto cinematografico. E volevo sapere come l'avevi convinto, gli hai mandato la sceneggiatura, gli hai fatto vedere qualche pezzo del film, come sei riuscito ad avere Carl Brave nel tuo film? Qua devo ringraziare Francesco Cimpanelli, il produttore, che diciamo ha contattato Carl Brave, gli ha mandato la sceneggiatura, Carlo l'ha letta, gli è piaciuta, dopodiché ci ha chiesto insomma un incontro, voleva vedere il film, quindi siamo andati da lui e, apro parentesi, a me mi è sempre piaciuto tantissimo Carl Brave, e quindi è stato veramente emozionante poter vedere, cioè, poter essere io dall'altra parte, cioè lui che vede una cosa che ho fatto io, quando io invece per tanto tempo ho ascoltato cose che ha fatto lui, no? Siamo andati da lui, abbiamo visto il film insieme, e alla fine del film lui è stato felicemente sorpreso e subito ha detto dai, sì, famola perché mi ha ispirato un sacco di cose, quindi la voglio fare, quindi questo mi ha reso molto molto felice, perché comunque sia una persona che stimi eh, così tanto, che dona una parte della sua arte a una cosa tua, è bellissimo. E quando mi ha mandato la canzone, sono sincero, mi sono commosso, perché è- era perfetta, cioè non lo so, era perfetta, È è perfetto. perfetta, Lo racchiude perfettamente il film, è vero. esatto. Senti, ti faccio un'ultima domanda prima di lasciarti andare.
in questo film appunto ci sono tantissimi riferimenti cinematografici, quello più spiccato è il sorpasso ovviamente, ma anche il modo in cui tu racconti questa criminalità romana, no? Che non è come quella a cui siamo solitamente molto abituati, perché io penso anche appunto al Cattivissimo di Tullio Sorrentino, a Max Malatesta, raccontano degli uomini cattivi che fanno parte della vita notturna della città, però poi sono uomini molto piccoli, non sono quei Esatto. cattivi. No, sono dei eh, criminali con le loro debolezze, sono anche uomini loro. piccoli, sì, però come ci sono delle influenze cinematografiche per questo mondo qui. Guarda, in realtà sicuramente ci sono, perché comunque dentro di noi, nella nostra testa, nel nostro percorso abbiamo visto tantissimi film e quindi indirettamente dentro di noi ci abbiamo delle sensazioni. Eh, sul film, sono sincero, non è che mi sono soffermato a prendere delle reference oppure a dire questo mi ispiro più a una cosa piuttosto che all'altra. Un po', appunto, come ho detto altre volte, un po' seguito il flusso. Anche improvvisando a volte, con dei paletti che erano appunto differenziare i due mondi, rendere quello dei cattivi un po' più fumettistico e invece quello dei buoni, o comunque quello là dei nostri protagonisti, più vero. Quindi sicuramente ci sono delle influenze, ci sono delle citazioni chiare, però non mi sono soffermato appunto a pensare a delle reference oppure a ispirarmi con dei film particolari, sono sincero. Poi sono sicuramente venute fuori delle cose Il che film lo vedremo ricordano. in sala? Come? Il film lo vedremo in sala? Il film lo vedremo in sala un Ancora altro non anno. si sa. Ancora abbiamo Ancora un il po'. percorso distributivo non lo so, e questo qui è una cosa più di produzione. So Ok, che loro sono molto contenti e che quindi ci saranno belle notizie. perfetto. Allora ti faccio ancora i complimenti, ti ringrazio per il tuo tempo. Grazie mille. Grazie, grazie. Ciao, ciao.